Ho letto alcuni commenti quanto riguarda Donald Trump sull'attacco in Nigeria. Non tutti però, ci sono molti ignoranti che non capiscono, che non vogliono capire niente della situazione in Nigeria. Perché la situazione in Nigeria è molto complessa, molto complesso. Era ora che ci aspettavamo Donald Trump, perché era l'unica speranza che Dio ci ha mandato. È l'unica speranza. Non Europea Unione, né Inghilterra, né Francia. Era l'unica speranza che Dio ci ha mandato per salvare cristiani in Nigeria, specialmente i cristiani del nord Nigeria, non sud, perché da noi sud per i cristiani non c'è problema, possiamo fare quello che vogliamo perché esiste nella sud poco libertà, nonostante che, perché nella storia della Nigeria non è mai succede che il presidente è musulmano, il vicepresidente è musulmano, i comandanti militari musulmano. Allora, cosa aspettavate? Che ci sarà qualcuno che difendeva i cristiani? No. Non aspettavamo niente positivo. Però Dio ha mandato Donald Trump. E poi alcuni stanno piangendo, lamentando, attaccandolo perché deve andare ad attaccare in Nigeria, ma forse lui vuole rubare le risorse in Nigeria. Le risorse alla fine non servono a niente. Io preferisco di avere libertà sopra le risorse. Perché quando le risorse non ci aiutano i poveri, ci arricchisce soltanto i ricchi, i poveri non ci aiuta, quindi alla fine non serve a niente. Perché in Nigeria se non hai soldi non puoi studiare nella scuola. Se non hai soldi non puoi andare, se stai male non puoi andare in ospedale. Se stai male non puoi chiamare ambulanza. Io ringrazio molto perché io mi trovo qua in Italia, che sto bene, grazie a Dio. Ringrazio anche lo Stato italiano che mi ha accolto, perché state parlando molti ignoranti di italiani, perché c'è libertà. Voi lo capirete quando sarà tolto da voi la libertà. Voi capirete cosa vuol dire per essere libero. Quindi, prima di commettere in Nigeria, di parlare di cose buone, di attaccare Donald Trump, dovete capire, prima di tutto dovete capire e sapere la situazione in Nigeria. E poi da lì potete giustificare Donald Trump. Io prego che l'attacco continua finché abbiamo la libertà. Io prego finché continua, perché io ho i fratelli e sorelle della nord Nigeria che sono fuggiti, sono scappati, sono ammassati dalla loro terra. Sono felice? No.